Meglio che l'avvisiamo, volevo che la vaga c'è marzo e deve far che sia ben, c'è memala. Carpia, me le porto? Cara signora Margarita, non te che del prudenzio, non c'è una car vostro. Vado e vengo. Povera putta, la sarga venire l'acqua addosso così, questa somma regna. Non fiate giudizio. Venite via, che signora Marina mi vuol parlare. Allora, mi voglio bene, ma non vedo l'ora che la mi vaga fuori dagli occhi. Figurerebbe, se che avessi una piastra anche a me, per me stesso. La compatrice a sala se non so veniva avanti, perché se la savesse ho sempre paura di parlare. In sta casa è stata da dirci tutto. Sì, è vero, vostro signor padre è un po' troppo sottile. Ma come so l'idea, che c'è una maregna che ne vuol bene. Sì, ora sì. Ehi, tu sei.